Sì, non ci siamo qui, non ci siamo qui. Non ci siamo qui, non ci siamo qui, non ci siamo qui. Non ci siamo qui, non ci siamo qui. Non ci siamo qui, non ci siamo qui per nessuno. È un'altra cosa. Signori, per favore. È fortissimo che non è qui... Grazie a tutti.